Non ridere con gli animali Qua si è diventata una prova e non piangerà Era un incro Comunque abbiamo crevite Non dimmi che copi reti sta roba Spero di no Non dimmi che fashion La cosa più fashion al mondo No ho perso una vita Difficile È una mission impossible Nooo Questa è una prova a non morire Cos'è? Non capisco Ci sono le pubblicità mi succedio perché Non capisco Non capisco Non capisco Nooo Dimmi che non è vero Non capisco Non capisco Non capisco Forzuto È la Nooo Non capisco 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 Che è? Scranjer teens Oh Nooo Nooo Ah bene o male Non sono in cristo perché i miei gatti non fanno mai queste cose i gatti degli altri sì non so perdere nessuna vita oltre quella di prima no le nuove scarpe cat ma per favore non dirmi è una prova non ridere non dirmi non dirmi finisce questo video nooo è quel gatto è quel gatto e il video finisce qua non abbiamo perso la sfida perché abbiamo ancora una vita e quindi ciao ciao ciao